Bello ragazzi, qui come sempre è ZAM che vi parla oggi, sono qui in compagnia dello spettinato Raffold Danny Battle e Johnny Crick nel pacchetto... Dovevo finire nel pacchetto endgame di Battlefield 3 da poco uscito e andremo appunto a fare... Oh, l'incontro! Volevo portate sulle moto velocemente che ci piallano Sì, ma c'è un elicottero che mi spara, sono... Sali, dai! Andiamo, andiamo, raga, tutti su D, su D Ciao spettinati! Tutti su D Allora, vi ripresento, what's up signori, sono Ron Ciao spettinati, sono Demi Butterfield Mamma mia, Demi Butterfield Raga, comunque so 400 credit, non finirà mai sta partenza Vai Zamp, verso quale bandina stai andando? D di domodosso Vai, io non so dietro Compra una vocale, Zamp Raga, ci sono le rampe, prendetele Vai, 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 Zamp Strogheggiante Sì, ma... Grande, Johnny! Raga, aspettate, mi sono bloccato Dai, Zamp, io ho fatto tutto perfetto e tu ti sei impantanato Eccomi, eccomi Prendi lì, rodino Oddio! Prendo il car armato, raga, io Sti, raga, entra, entriamo Entriamo? Io sono esploso, mi è arrivato un missile in testa Vieni con il car armato, con il car armato Oggi non mi vengo Che c'è che mi spada qua? Vai, Zamp, ci sono nato dietro Oh, occhio che c'è un elicottero, Dio Dai, viamo B, viamo B D? Che B? Dove sei? Sì, sono su D Ah, ho capito B Pensavo c'avessi il grasso anche nelle orecchie Ragni, è nostra Ma ci pizzo di non sentire Presa, presa Oh, questo è gioco di squadra Di nuovo le moto, raga, di nuovo le moto Vai, vai Aspetta, Zamp, aspetta Vai, sali, sali Ma sei grasso! Mi fai perdere tempo e poi muoio Mi sei esploso Aspetta, aspetta che nasco in D No, nasci su E No, ormai sono nato in D Come D, ospetta Io sono andato dietro Danio Dani, prendiamo il carro armato, PD Stiamo perdendo Dio Dai Dai, sfondiamoli quelli che ci vogliono fregare la bandiera Sono morto, dove siete nati? Eh, su D, o ciccio Ma c'hai il grasso anche nel cervello Oh Ma come cazzo guidi, Zamp? Eh, dobbiamo stazionare su D Rimani nel carro, io per lustro qui nei dintorni Ma aspetta che io mi cambio classe Cosa vuoi cambiare? Vai, io sono da Zamp E coprimi almeno se sei qui Zamp, vai un po' indietro che c'è uno che campera dietro di noi Io copro questa parte dietro, tu Johnny copri l'altra Come la copro che c'è un carro armato? Sta passando Eh, non hai ingegnere? No, ho supporto Ah, se c'è un carro armato, guarda D l'abbiamo preso Io salgo nel carro Accompagno Dan Che cazzo è quella merda che ci lanciano? Infatti Scendi dal carro, scendi dal carro Per amorto di Dio Zamp che sta correndo sul carro Ma questo è il carro? È sopra di voi, raga No, è sopra di me letteralmente A me mi ha schiacciato A me mi ha paunato Mamma mia, stanno cerchiando ragazzi Aiuto Sto spawnando, d'animo Prendo il lancio Sono io con te Eh, aiuto Mi hanno schiacciato Mamma mia Porta la gonna Mi hanno cerchiato Io sono in moto, raga Anch'io Dove siete? In moto Mi dirigo verso B Ok Vado su A Sono con te In moto Su A Vai, vai, vai Occhio c'è un nemico Eh, occhio Sto sparandarando mio Ma Zamp scappa Che ti sta esplodendo la moto Ah, io l'ho ucciso quello Vai, vai Prendiamo A Vai, spigliamo sta bandiera Vai Ah, c'ho io il geniere Aspetta che riparo la moto Stavo per farla esplodere con un lancio a razzi Ok, la sto Vai, schiedi qui Vai Su B Sali, sali Vai C'ho già uno dietro Io vado su B, raga Vai, sto arrivando Non dietro di te, Johnny Vai, tra, battle Andiamo su B Vai, Johnny Che ti do la patente di guida Alla fine di questa partita No, il fiume, fiume, no Ma no, il fiume Ragazzi, non venite su B Che la stiamo già prendendo in due Allora io vado su E Anche su D No, su E Johnny, serio Ma se ti spari in testa adesso Cosa succede? Muoio No, no Mi sa di no Qui mi sa di no Poi che muoro No, qui non muori Anicestellato Questo è anicestellato Sai cosa succede se ti finisce in gola? Muore Muore Forse stai male? No, forse muoro Vai, battle, E Pgliamo E Io sono su C Hai fatto una sgommata della madonna La famosa Sgommata nelle mutande Scusate ragazzi Ma questa era troppo bella La devo rifare anche qui Sapete cosa ci fa un prete sulla moto? Beh, attenzione Perché il prete sulla moto deve essere in curva Dai, dilla per dici La messa in piega Mamma mia Dai, battle, sai, su sta cazzo di moto e andiamocele Ma se mi stanno sparando? Dove cazzo salgo? E la sto, la posso io Vai, uno ho preso E sono morto Mortacci tua Nasci su di me, nasci su di me Che io l'ho preso uno Non ne manca solo uno Non capisco che ci vogliamo bene Ma nasci su di me Io non le faccio ste cose Te lo dico subito Raga, comunque C è in pericolo Cioè l'ho preso io Ma ce ne sono altri quattro tipo Vai, vai, conquistato E È al sicuro Le ho uccidi tutti e due Andiamo, battle Il cazzo è al sicuro Nella pancia Andiamo Scusate su C quando morite Che ce la stanno prendendo Su C? Arrivo Sì, io sono su C Aiuto E' un'impennata, battle Io entro e mi devastano, lo sento Sai cosa ho notato in questo gameplay? Una cosa che non ho ancora detto Che Non muoio Vabbè, quello vale sempre Dai, ti ho incassato Aspetta, devo andare in corsa Sto dicendo su C E' pieno di gente Sto arrivando Ma questo Qua si blocca Sta facendo brumotti Cioè A bombazzo Dai Oddio, lo metto sotto Lo metto sotto BAM I sensi in questo commentary Si spregano Ah, ma via Sto distruggendo tutto Sono morto In una maniera Orripide Tu hai esploso tutto Che azione La mia moto è finita in acqua Che figura di merda Sto nuotando nei gange Comunque battle è vero Appena sembrava brumotti Quel pezzo Dai, Zampo, indietro di te Che non la perdiamo sta partita Eh, dobbiamo espugnareci, raga Più che altro dobbiamo espugnettareci Espugnettareci Tutti insieme Vai, io mi piazzo qua Con la mitraillatrice pesante L'ho visto L'ho ucciso, l'ho ucciso io Vi copro Ho il crudino Porta la gonna Suggi Raga, un'azione complessi Terza, un'azione complessina Vai Dai, complessina Vai che sto arrivando Vai, vai che ce la pigliamo Tre, due, uno Oui Bravo Johnny Flip Ti chiamo così dopo che ti ho visto guidare la moto Johnny Flip Aspetta che c'è uno su C Perché si è bloccato la conquista Hai visto Dani, aspetta Sali sulla moto con me Eh, la guido io Ah no, la guidi tu Vai, vai Dove andiamo? Su E, su E Aspettatemi che io sono a piedi Ciao Johnny Ciao, ciao Fai un po' a piedi che smaltisci un po' di grasso Lo fincerò tutti e due prima della fine della partita Zamp che guidatore Oh, oh Ma No Zamp Scendi Scendi, scendi Andiamo su Hai fatto ben a dirmelo Scendi, cazzo Su D Oddio c'è il cararmato Finalmente Danny Battlefield sul cararmato Sì Venite a coprire D allora Cararmato Ma cazzo sono io? Aspetta, sono andato in un magazzino chiuso Raga, PD Aiutatemi Sono qua su D E sto arrivando su D Ma se sono a piedi Sto affondando col cararmato Guardala come lo metti Ma che cazzo stai facendo No, sono morto Ma cos'è? È proprio un elicottero dal cielo Ma cos'è sta roba? No, fatemi vedere come era messo Danny Guarda che era armato come l'ho messo, ragazzi Aspetta Io sto arrivando a piedi Cabasisi Aspetta Insomma, che notizia Ma come l'ho messa dentro Dove si è? Eh, oh, sto su D Do state? Ma che è sto car... L'ho messo io così Parcheggio perfetto Oh, ho salvato C, raga Ho salvato C, forse Vieni, Johnny Aspè Aspè Vai Quanto manca di punti? Eh, 71, dai Altre 4-5 bandiere presi Occio, raga, davanti a voi Oh, sta entrando uno Entra Vai, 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 vai Cioè, in questa partita non stiamo facendo tanti punti Vai, postaci però, vai Dai, porca troia Secondo e terzo Eh? Primo, secondo e terzo È vero Dai, guarda, è terzo Vai verso E, Zamp Aspetta Aspetta, vai Eh, grazie del passaggio Occio questo in moto Dov'è? Eh, sta andando a prendere la bandiera, raga Sì, uccidilo, Butler Eh, sei mi dato una mano Eh, siamo su Uno contro uno Uccidilo Io credo in te Eh, credo in te Adesso muoio Sicuro E campera Sì L'ho ucciso Non ci credo Oddio, Zamp Sta arrivando una camionetta Ce l'abbiamo dietro Più che altro C'è un cecchino in fondo alla strada Rimani qui al coperto Che lo vado ad uccidere Che non si aspetta che io esca Due cecchini in fondo alla strada Uno l'ho visto Uno l'ho visto Aspetta, vado a prendere quello Occhio perché lì, eh Vulpex È vicino a Vulpex Sono due Granata tattica Aspetta Non vedo gli altri Non li vedo E qui è pericolosa la faccenda Sì, sopra, Zamp C'hai proprio sopra la testa Dove sto sparando io Oh, cazzo È morto, però Ah, ok Cos'è quella roba Quel treppiedi, tipo Dove siete? Oddio, oddio, dietro No Questa cos'è? Un binocchio Hanno preso E Come hanno preso E? Mi hanno ucciso Ma non hanno preso E Perché c'è gente Eh, ma c'è uno dentro Un nemico No, più che altro C'è un carro armato Che si avvicina su E Oh, mio Dio Sono in voto con te, Butler Ma perché non è venti allora? Perché dobbiamo prendere B Ok Io sto cercando di distruggere un carro C'è il container Perché lì si è troppo all'aperto Eh, lo so, però, raga Cioè, dobbiamo stare vicino alla bandiera Se no E il container ce la fai Cecchini in alto sulla collina, mi sa, raga Io devo cercare di fare una scappata Cecchino preso Teni Battle morto Io vado a prendere il carro armato Coprimi Coprimi Coprimi, coprimi Sto arrivando, sto arrivando Io sto qui, Crick Sto spawnando Eh, sei morto Sono con te sul carro Io sto a subì, eh Devo scassare il robettino di quello Non vedo chi è che ci spara, però Non si rompe il robottino È un carro armato Ah, eccolo Oh Qualcuno ha suonato il campanello Sì, vado ad aprire la porta Così lo mettiamo come taglio nel commentary Oh, Zap, verso quale bandiera vai? Sì Arrivo E tra l'altro stiamo prendendo, ma No, come facciamo a prenderla se non c'è nessuno dentro? Oh, no Forse c'è il robottino di uno No, no Non c'è niente Zap, Zap Oh Fiondati verso E Fiondati verso E Fiondo, aspetta Oh Cazzone a tutto il reparto offensivo della compagnia Sdrogo Fiondarsi verso la lettera E Sì, ma fuggi a piedi che se esci da davanti ti devastano col carro armato Zapro Ah, eccolo, chi è che fa Locke Locke Ma chi è che ha fatto la rampa col carro armato? Ma no, ma Gianni, sei veramente un pirla, eh? Hai, buco Hai Hai Su D No, prendi me che non so quattro t che Pia è E vai su E, io vado su D, scusa E Scusa, un altro carro Rit... Dividiamoci i compiti Io so su E Battle come su E Cioè, guarda che sto seguendo a piedi, Gianni Dai, ok Porca, trovi, mi hanno arato Occhio, va arrivando da dietro Di, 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 io sono su D, mi sono fermato prima C'è uno con la pistolina Occhio, Battle, ne abbiamo una a sinistra, eh Dove? Su quella nozza Ce n'è anche una a destra, cazzo Eh, morto, morto Esci da lì, esci da lì Cazzo, cazzo Cresisti, sono spawnato dietro di te Cazzo Oh, sono ancora vivo Pigliamo sta cazzo di lettera Stiamo prendendo, dai, tranquillo Lì, è lì, l'hai visto, Zamp? Dov'è? No È là sopra Vicino al pano della luce È morto È morto, infatti Non c'è più Vai, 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 vai Andiamo a prendere, che è fatta Vai, che è fatta Vai, che è fatta Ora è morto Occhio, sulla collina in alto a sinistra Zamp, la tua a sinistra A sopra di te Fatti, fatti il cavio umano, Zamp Io lo vado a prendere Io lo sto cercando Dov'è? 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 Mi sta sparando È alla tua sinistra È sinistra, sto andando Potrà anche essere alla sinistra Viva questo premio per le angurie Viva questo premio per le angurie C'è il cecchino, raga Ecco dov'è È morto È morto Vai Vai Tutti su E Tutti su E Ma ci sta prendendo B Ci sta prendendo di nuovo tutto Ma è, la stiamo prendendo No, ok, è presa Allora, D D pure stiamo perdendo Ma che cazzo c'è Ah, è preso Io vado su D, raga Io ho ucciso quello che stava andando verso D Raga, aspetta Fermi tutti, silenzio Ed ecco qua un nuovo fantastico taglio Che abbiamo fatto al gameplay Perché sennò durava troppo Ci tenevo Io sono dietro Johnny Creek Così per dire Almeno ho un riferimento per il taglio 4 verso C Dobbiamo prenderla Siamo a 34 Io ho salvato D, raga Perché poi non sento a loro Oddio, aspetta battere che passano moto Aspetta Allora, 3, 2, 1, buttati dentro 3, 2, 1, dentro Hai passata la moto Dentro, dentro, buttati dentro C Eh, mi sto buttando dentro C Occhio, occhio Vai sotto il camion Ok, teniamoci, teniamoci Sto venendo su C Vai, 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 vai Che D l'ho presa Vai, vai, si tiene C Si tiene C Forza, ragazzi Arrivo, Besi Dai, però Mettiamoci Perché non va più veloce Sta roba blu Maledizione Ai, figa Appena uscite C'è una moto che vi aspetta Dove? Sinistro o destra? Dritto davanti a te Esci Ah, ok Vai, vai Battle, sali tu su quella di Zamp Io prendo l'altra Salito Andiamo su A Terzo A Bella questa Zamp Mi sei piaciuto Sembravi ponciarello Forza, il tempismo è tutto Passiamo qui Prendiamo B e voliamo su A Sei tu quello Dai Dai Io sono 70 metri da B Oh, ma quello è un cecchino Occhio sulla collina Lo andiamo a prendere Lo vedo, lo vedo, lo vedo Ma non riesco a prenderlo Segui di così Aspetta che è il sonno Ecco, guarda come lo può uno Ma è già morto No, no, ne avete un altro più avanti Sulla destra, attenzione Aspetta, lo devastiamo Merda, Dani, occhio Eh, eh, cioè Io l'ho sparato Ma aspettavo che mi dissi una mano Eh, l'ho ucciso Per la via libera, attenzione Ne ho due, ne ho due su B Cazzo, muoio, muoio, signori Mi serve una mano su B Io sto a suo Arriviamo, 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 arriviamo Sono morto Eh, non arriviamo più Eh, non gliel'ho fatto Erano in due Vai, non uccisi tre Sto per andare su A Sono dietro di te, Zamp Io rinasco su Zamp Sì, io rinasco su Zamp Sembra io rinascerò Cervo di montagna Occhio, sinistra, Zamp Dietro di te, dietro, dietro L'ho visto, l'ho visto Dov'è? Granatina tattica È la dietro È la dietro Distrailo, distrailo È libero Ucciso, c'è un altro Ucciso pure questo Doppia di Zamp Mamma mia Sono due mine per terra Zamp Eh, eh, m'hanno distrutto Eh, a me, io sono andato da te Figurati Se non mi hanno distrutto Vai, madre, ci sono anch'io dietro Vai tra Eh, ma non dovessi capire da dove mi sparano E quello è il più Anche io Deve essere giusto, giusto davanti a noi Abbiamo perso tutte le bandiere? Sì Eh, sì Ma dormiamo, figa Eh, ma Io sto prendendo A Dai, su, mancano 11 ticket Dai Che cazzo è che ci spara Non lo capisco Oh, c'è, c'è che uno è sceso dalla moto È sulla destra Eh, Rostone A occhio, eh, Dani Ti aiuto anch'io se lo vedo Non lo vedo Eh, stassare Peccato io, morto Non ho visto, è là Occhio, ce n'è uno sulla strada Visto, l'ho visto Eh, sono morto Eh, vaga, è troppo distante per me Io c'ho delle armi sfigatissime Che non fa giù Non vanno giù Non muoiono È morto, è morto Mi servirebbe un kit medico a me Eh, arrivo io Eh, io purtroppo la palestra Vai, save ticket ed è finita Vai Occhio, elicottero sopra la testa Vai, save ticket Oh, io lo vedo Fermo lì No, un cecchino Io sto andando su Bravo Un cecchino mi ha fatto saltare in aria Lost Cervellos Sono su B Sto prendendo Dai Dimmi che non ti sei spostato Che per scappare una kill Dimmi che non ti sei spostato Che per scappare una kill Dimmelo Quanto manca Pio Dai Dai, dai, dai Sì Dai, io fotto il carro armato Presa, dai Devo completare un'altra volta il cerchio Dove stai su B? Oh, ci stanno sparando Qualcuno ci sta sparando Orca Troia Sulla collinetta là dietro Quale? Ho un carro Dove? Presa, eh? Visto, boom Così li faccio saltare in aria quelli 5 ticket Ucciso! C'hanno solo una bandiera però, eh Occhio Con la moto Dai, dai, che buono Dai, che buono Chi è che mi sta sparando? Non so, 3 ticket Dai 2 Dai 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 Ora crascia Non portare sfiga che ti ammazzo Dai, che questa è stata epica Ucciso anche uno io Dai, quanto ci vuole da far andarci un ticket? Vado a prendere A in solitaria Ancora due T Eh, bisogna prendere la bandiera, ragazzi È vero Dobbiamo prenderla per forza, porca E allora vai verso C Che è quella chiuda Andando lì, sto andando lì Io Punti di caccio C'è il caccio Mille anni La missione è fatta Zamp Uomo partita Più punti e kill di tutti Ah Beh Devo dire che questa partita Ce la siamo tutti Veramente sudata Facciamo una piccola pausa E adesso Parliamo di Battlefield 4 Bella ragazzi Qui come sempre Zamp Che vi parla Oggi Siamo qui per finire Questo video Come state notando Non è Battlefield 3 Questo Bensì Il quarto capitolo O meglio il trailer Del quarto capitolo Sono cinque minuti Del Del pezzo di gameplay Che è stato rilasciato Dalla Dalla casa produttrice E sono qui Sempre in compagnia Di Johnny e Danny Sei schifo What's up Zampetta Ecco Ehm Appunto Stiamo vedendo questo trailer Perché Comunque Analizzarlo In compagnia È sempre più Più divertente E io noto Già un incremento grafico Da paura Cioè Beh sì Io noto che mi devo Scricchiorare le mani Perché devo prendere L'abitudine con il mouse Mi sa qua Io invece ti volevo dire Una cosa Che non avete neanche Fatto un minimo di applauso Al montaggio Super sdrogo Di questo video Tutta una storia Ma invece Io voglio sapere Cosa si aspetta Battle Da Battlefield 4 Visto che C'è un certa Similitudine Nei nomi Perché mi pare Che questo qua Si chiamerà Battaglia 4 No Si chiama proprio Danny Battlefield 4 E poi Battlefield È campi di battaglia Eh lo so Io mi aspetto Innanzitutto rispetto Al 3 Che ci sia Un pochettino Di giocabilità In più Rispetto Al 3 Nel senso Un po' più vicino A COD Lo so che adesso qua Mi infameranno tutti Però Il fatto che Quando io uccido Una persona Ci mette 3 4 secondi Prima di dirmi Che è morto Mi dà un fastidio Che la metà basta No io voglio soltanto Che su console Ci devono essere I 64 giocatori Come PC E mi pare ci saranno E lì si che sarà A me Dei 64 giocatori Sì Sul console Onestamente Importa relativamente Quello che vorrei Che succedesse Dopo ormai Tanti anni E avere i 60 fps Sul console Perché COD Farà schifo Quanto volete Può non piacere Quanto volete Ma i 60 fps Ce l'ha Fissi da sempre Vabbè ma Nuove console Hai voglia Nuovo hardware Più fps Sì Infatti Infatti Sulle nuove console In linea teorica Dovrebbe andare A 60 fps Perché ormai Diciamo che Un 720p Nativo Con un 60 fps Dovrebbe Divenire lo standard Poi a parte Che adesso Si vedrà anche Come sarà La nuova Xbox A fine maggio Esatto Sai invece La cosa che vedo Anche dalle immagini Del trailer Che secondo me Hanno migliorato Di brutto È il fatto che Per un deficiente Come me Che magari Prende il car armato E fa dei danni A destra Manca Si potrebbe Iniziare A distruggere Di più Le case E A che È sembrato Che le cose Esplodano Leggermente Più in aria Del solito Ma per me È soltanto Una cosa epica Questa Eh sì Perché ci sono Quelle che si Mettono dietro Ai muretti Che spesso Stanno lì A camperare No Tipo i cecchini Tipo Johnny Creek Tipo Johnny Creek Che tu non riesci Mai a ucciderli Invece vai lì Incominci a sparare Con non so Con una Mitragliatrice Incominci a vedere Il muro che si Sgretola un po' E quindi magari Lo ammazzi Quel figlio di puttana Sai cosa dovrebbero Fare Una patch Che gli do io Adesso per Battlefield 4 Devono dare A tutti i soldati Una pala No Poi Camper nella casa Vai lì Con questa paletta Scavi un po' Il terreno Metti C4 Clicchi E esplode tutto Sì E perché Scusami Devi stare a scavare Per metterci C4 Non puoi mettere Direttamente Ma sarebbe figo Se fai la buchina Gliela metti sotto E fai esplodere La roba da sotto E la stappi Tipo tappo di champagne Sì Le pazzie Inutili Di Johnny Creek Ma tu riesci A immaginarti La scena Sì me la immagino Ma soprattutto Vorrei vedere te Che con la pala In mano Vieni ucciso Da uno Con la pistola Di Oh ma gli ha tagliato Una gamba Questo Eh sì Perché è rimasto Incastrato Dopo che l'elicottero Ha disintegrato Tutto E poi crollato Il palazzo Comunque signori Io devo assolutamente Riuscire a fare il pc Perché questo qua Io voglio provarlo Su pc Anche io Il problema Dove sono i soldi Sono nascosti Lì sotto La ruota Della macchina Vedi che c'ha I cerchioni Fighi Quello Lo vedo Secondo me Vedrete che Con le console Next gen Ci saranno Dei Dei Sorpresoni Per tutti Sì sì A voi Quello lì Lo penso Che io Devo semplicemente Aggiornarmi Leggermente Lo schermo Perché Diciamo Tu ti devi aggiornare Il cervello Anche quello Però lo schermo Ve lo devo aggiornare Io niente Adesso voglio sentire Le conclusioni Di Zampetta Perché deve Sbolognare Perché così Vedi che È lì Nell'angolo Che si sta mangiando Tutte le mani Come i roditori Perché non sa Cosa dire No vabbè Comunque Ragazzi Vedendo questo trailer Sembra davvero Promettere molto bene Sebbene non si distacchi Troppo dal capitolo precedente Comunque c'è Squadra che vince Non si cambia Come si dice No E quindi ecco Io personalmente Non vorrei che cambiassero Più di tanto Ovvio Integrare con qualche novità Sarebbe l'ideale Però Attenersi al Classico stile Di battle Infatti A me non ti spiace Proprio Io consiglio L'unico mezzo Che non ho ancora visto È l'ape Cioè vorrei l'ape Vorrei poter guidare l'ape Se è possibile L'ape cross Con i roll ball dietro Io già vi faccio la scena Io guido Zampetta dietro E battaglia Attaccata a roll ball Con lancia granale Vabbè Siamo arrivati Al fantastico momento Dei saluti Volevo ringraziarvi Per la partita di prima Ragazzi Grazie a te Il tuo apporto È stato fondamentale Sei la chiave La chiave Della squadra Johnny Crick Amore totale Bella raga